Il porto di Norì Vediamo la camera Con la padrona di fiori Con le ribese di coletti E di un contenuto Vediamo il fronte Poi ci dà un 2, 7, 8, 9, rainbow Vediamo la camera Per un getto in quadri Vediamo il river Solo la donna con cappa O un 10 potrebbe salvare E non è successo Cimbala river Ed è scoperto alla buona Molto Grazie a tutti In l'arrivo Ai colt Ai colt Ai colt Oveviglia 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 Bravi bravi Oveviglia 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 Oveviglia